il futuro nero ti prendo la mano e ti conduco verso prati verdi corsi d'acqua e terre rigogliose hai lasciato una terra arida e desolata ed ora sei qui in cerca di strade asfaltate di fiori tappeti di seta e notti locenti e felici tu mi racconti dei colori ocra del deserto e della luminosità delle colline arse sotto il sole cocente io ti racconto dei foschi colori delle città inquinate e dell'odore acre dei rifiuti umani ti dirò cose che già sai ma ciò non ti impedirà di sognare il tuo domani il tuo sogno è la nostra fine il tuo domani è pieno di speranza il nostro presente già tramonto ti prendo la mano e ti conduco verso i prati verdi i corsi d'acqua e le terre rigogliose che ora sono nostre ma tu è il sogno della vita